Benvenuti nel video dedicato al modello Moda 28. È un vestito lungo con particolare scollatura V con inserto con tessuto in contrasto. Il vestito è tagliato in vita con gonna svasata e tasche inserite nelle cuciture. La prima cosa che bisogna fare è mettere insieme il davanti inserto destra numero 3 con il davanti inserto sinistra numero 4. Vediamo che ci sono dei marcatori e precisamente il puntino della C e il puntino della D in entrambi i modelli. Con l'ago e il filo doppio vado a segnarli. Entro perpendicolarmente nei punti e taglio il filo. Lascio alcuni centimetri e faccio questa operazione su tutti i marcatori che mi presentano il cartamodello. Segnati tutti i punti con il filo da imbastire, ricordo che il cartamodello è stato appoggiato sul rovescio del tessuto. Ora tolgo il cartamodello. Questo è il rovescio del tessuto. Devo mettere assieme, giro, questo è il dritto del tessuto. Devo mettere assieme i due punti contrassegnati e precisamente la lettera C con la lettera C e la lettera D con la lettera D. Questo punto con questo con questo. Dritto contro dritto. Blocco con spilli i marcatori segnati. Misuro i margini di cucitura che mi indica il cartamodello e li riporto sul tessuto. Con il gesso unisco i trattini, imbastisco sul gesso, cucio a macchina e rifinisco i margini con zig-zag o taglia e cuci. Cucito assieme la parte 3 con la parte 4, cucito e rifinito. Prendo la parte numero 1 davanti centrale e col filo da imbastire segno i marcatori, questo punto verde, la X e questo punto. Segnati 3 punti con il filo da imbastire. Tolgo gli spilli e separo il cartamodello dalle stoffe prestando attenzione alle marche che non scappino dal tessuto. Questo è il rovescio del tessuto e lo segno con il gesso. Separo le stoffe e taglio i marcatori. Prendo la parte che avevo già messo assieme prima, precisamente la 3 e la 4, che vanno messi assieme alla parte numero 1. Sul cartamodello ci sono dei marcatori verdi, che sono precisamente questi punti. E questi marcatori verdi vanno messi assieme tra di loro, la parte numero 1 con la parte numero 3 e la parte numero 1 sempre con la parte numero 4, così. Questo è il dritto, devo mettere dritto contro dritto e bloccare il marcatore. Sia il marcatore verde che il marcatore che trovo in fondo. Metto assieme tutti i margini, margine contro margine, blocco con spilli. Misuro i margini che mi indica il cartamodello, li riporto sul tessuto, li segno con il gesso e lungo la linea del gesso imbastisco, cucio a macchina e rifinisco i margini con taglia e cuci a zig-zag. Ecco il risultato, cucito, rifinito e anche stirato. Devo fare la stessa identica cosa sull'altro lato. Prendo sempre il mio davanti centrale, metto dritto con dritto, blocco i marcatori l'inizio e la fine, così giro, dritto con dritto,
e blocco subito con gli spilli. Poi riporto i margini di cucitura, imbastisco, cucio a macchina e rifinisco i margini con taglia e cuci o zig-zag. Ecco qui il risultato dopo aver cucito le due parti. Cucito, rifinito e stirato. Questo è il dritto. Prendo il davanti fianchino numero 2 e col filo da imbastire segno tutti gli angoli. Segnati tutti i punti, tolgo gli spilli, separo il cartamodello e taglio i marcatori. Separo il cartamodello, questo è il rovescio del tessuto e lo segno con una X. Separo le stoffe e taglio i marcatori. Separo le due parti, questo è il dritto del tessuto, prendo la parte già messa assieme e vanno unite. Questo con questo e questo con questo. Dritto contro dritto, quindi giro, blocco subito il marcatore qui in alto e poi subito il marcatore in fondo. Poi metto margine con margine e blocco con tutti gli spilli. Messe assieme le due parti con gli spilli. Bisogna prestare attenzione che le due parti hanno forme diverse, quindi bisogna prestare particolare attenzione. Una è una curva e l'altra è quasi dritta. Misuro i margini di cucitura dal cartamodello e li riporto sul tessuto con il gesso, poi imbastisco lungo il segno del gesso, cucio a macchina e rifinisco con taglia e cuci i margini di cucitura. L'altro fianchino farò la stessa cosa. Metto dritto con dritto, blocco con gli spilli, imbastisco, cucio e rifinisco i margini. Questo è il risultato. Cuciti i due fianchini, cuciti, rifiniti e stirati. Questo è quello che si vede sul rovescio. Prendo il dietro, numero 9, e col filo da imbastire segno gli angoli della pince. Segnati gli angoli delle pinze, segno anche tutti questi altri punti, sempre col filo da imbastire doppio. Separo il cartamodello dalla stoffa e segno con il gesso il rovescio del tessuto con una X. Poi, con una retta, unisco i vertici del mio triangolo della mia pince con il gesso, sia un lato, questo, che la parte sotto. Separo le stoffe e taglio i marcatori. Sul rovescio del tessuto, dove vedo il segno delle pinze, vado a unire i due lati, così, pizzico, i due lati segnati con il gesso. Parto dalla punta e vado verso la base del mio triangolo, prima con gli spilli, poi imbastisco e cucio a macchina, partendo dalla base e finendo sulla punta. Pens cucita e stirata. Vi ricordo che c'è un video dedicato alla pens semplice con tutti i dettagli. Questo è il corpetto del davanti che va messo assieme al corpetto del dietro. Dritto con dritto, questo è il dritto, lo giro e blocco con gli spilli i marcatori della spalla e i marcatori del fianco. Imbastisco e bisogna provare il corpetto, dopodiché va cucito solo la spalla e rifinita. Dopo aver provato il corpetto, ho tolto l'imbastitura dei fianchi e cucito solamente le spalle, cucito, rifinito e stirato i margini verso il dietro.
Prendo le parti della paramontura, numero 11 dietro e il numero 6 è la paramontura del davanti. Segno col filo da imbastire tutti questi punti: le spalle, i fianchi, il girocollo, sia del dietro che del davanti. Riportati col filo da imbastire i vari punti, tolgo il cartamodello, segno con il gesso il rovescio del tessuto con una X. Questo tessuto è già sostenuto di suo, perciò non utilizzo la teletta termoadesiva. Se il tessuto è più leggero, vi consiglio di applicarla. Separo le stoffe e taglio i marcatori. Questo è il dritto del tessuto. Questo è il dritto del tessuto. Unisco la paramontura del davanti con la paramontura del dietro, dritto con dritto, e unisco le spalle. Solo le spalle. Blocco con gli spilli i marcatori, misuro dal cartamodello i margini di cucitura, li riporto sulla stoffa con il gesso, imbastisco, cucio a macchina e rifinisco i margini su entrambe le spalle. Cucito e rifinito le spalle e stirato i margini verso il davanti. Prendo il mio corpetto del davanti e del dietro unito sulle spalle, questo è il girocollo. Prendo la paramontura e posiziono la paramontura sul corpetto dritto contro dritto. Blocco la cucitura della spalla con cucitura della spalla. Metto margine con margine e blocco tutto attorno con gli spilli. Bloccato con tutti gli spilli il girocollo. Poi prendo il cartamodello, misuro i margini di cucitura e li riporto sul tessuto con il gesso. Imbastisco. Bisogna prestare attenzione a questo punto della scollatura. Dopo aver imbastito, cucio a macchina partendo dal girocollo dietro, arrivo sulla scollatura del davanti e arrivo sul dietro. Eseguita la cucitura. Questo è quello che vedo dalla parte della paramontura e questo dalla parte del corpetto. Taglio i margini e lascio solo mezzo centimetro dalla cucitura su tutto il girocollo. Tagliate il margine lasciato mezzo centimetro, bisogna tagliare dove c'è la scollatura a V a 2 mm dalla cucitura. E poi si stirano i margini aperti. La montura è girata verso l'interno. Ora dobbiamo rifinire gli incavi. Riporto il tessuto dritto contro dritto, quindi lo rigiro. Vi ricordo che la paramontura è leggermente più piccola rispetto al corpetto, così non si vede poi sul dritto del tessuto. Questi sono gli incavi. Posiziono cucitura con cucitura e margine contro margine. Quindi lo tiro un pochino e blocco tutto attorno con gli spilli. Bloccato con gli spilli la paramontura con il corpetto attorno agli incavi, entrambi. Prendo il cartamodello, misuro i margini di cucitura e li riporto sul tessuto con il gesso. Dopodiché imbastisco lungo la linea del gesso e cucio a macchina. Cucito a macchina gli incavi. Controllare che le spalle siano rimaste della stessa misura tra di loro. Si taglia il margine, si lascia mezzo centimetro dalla cucitura e dopo aver tagliato si stirano i margini aperti. Per la continuazione del video
Trovi il link nel PDF informativo di questo modello.